dal nostro amato bel paese che la concert band di Melicuco, il coro Cantate Domino, hanno voluto dedicare il loro concerto per augurare un buon compleanno a questa nostra Italia. Un mosaico di tante realtà, di tanti bei luoghi che stanno insieme, un elogio tangibile alla diversità come valore aggiunto da difendere, come a inizio serata ha sottolineato il presidente della provincia fiorentina, Andrea Barducci, invitato sul palco dal direttore della rassegna bandistica Ebani ed Ottoni, nonché assessore provinciale alla cultura, Edoardo Lamberti Castronuovo. Un paese dalla storia lunga e combattuta, 150 anni e più, visualizzata da immagini, frasi storiche e video, proiettati sullo schermo e narrata attraverso le musiche che a questa storia sono legate indissolubilmente. Dall'inno di Mameli, cantato in coro dalla platea in piedi, agli echi di trincea, dall'omaggio ai caduti del silenzio al coro del Nabucco, dal Piave alla bella Gigogin. Il concerto è stata una dichiarazione d'amore per la patria, patria nazionale, ma anche città natale, come la lettera d'amore alla sua Reggio, letta sul palco dal padre spirituale della banda di Melicuco, nonché presidente onorario Nazareno Scerra. Ed è stato quest'ultimo a premiare al volgere della serata con una targa i nuovi soci onorari della Concert Band, la Fondazione Italo Falcomatà, l'ex sindaco di Melicuco, Ottavio Amaro, nonché l'anima di Catona Teatro, Lillo Chilà. Un concerto patriottico ed emozionante che ben presto avrete la possibilità di vedere sulla nostra rete.